Hey, nothing you can say, nothing's gonna drain what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Ok, torniamo in quell'area là, senza checkpoint, poi utilizzerò i checkpoint che ci sono là in realtà Quindi, eccoli No, amico, esattamente, vorrei mirar lui Mi... chi mi stai mirando? Adesso vediamo di ammazzarlo Cosa? Wow Come scusa? Ma questo è il primo boss Cazzo, ci fa il primo boss qui? Mi ha ucciso il coglione Ed è morto anche lui Bellissimo Ok Allora posso riprendermi le vite facilmente Dove sono però? Non dovrebbero essere qua Ah, eccoti C'è, gli faccio, ma gli faccio veramente poco È troppo allungato Non mi piace questo veleno Non lo voglio usare Ma dove sta andando? Mico? Già che mi hai fatto fuori in tre colpi praticamente Perché mi è incastrato, mi sta sul cazzo Ma vuoi morire così avvelenato? Ottanta danni Non male Ora vorrei avergli un pugnale da lanciare No Volevo attaccarlo da dietro, ma quello lì Dove... dove vorresti andare, amico? Ottocento, eh Senza un modificatore tanto alto, in realtà Ah, ma non posso arrivare da te C'è un saltino Eccolo qua Ok, siamo a posto Dovremmo esserci Più o meno Ora vediamo però se il fuoco gli fa di più Se non mi sbaglio aveva fatto ottanta Eh sì, il fuoco fa molto di più Ma il tir poco Stesso consumo Certo non li rallenta Però fa un colpo grosso all'inizio E poi pian piano fa altri danni Però non solo fa danno pian piano Molto meglio così Prima gli ho fatto tre attacchi Molto, molto più semplice Ok, siamo pronti No, forse l'ho fatta troppo vicino Oh, grazie a cielo Ok, ok Dobbiamo andare dal boss Dal boss Che presumo sia un boss Perché c'è un'arena bellissima Salve scudo che rimane in piedi Allora, qua dovrebbe essercene un altro Di qui cosa c'era? No, niente Ah no, da qui scendevo Scappa, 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 scappa Non mi interessa Cioè, da lì scendevo E probabilmente ho fatto questa via qua E da lì si ritornava indietro Quindi sì, andiamo di qui Dovrebbe esserci una discesa verso destra No No, c'è un'altra salita Porca puttanazza Lasciamolo stare Non vuole, non vuole venire da noi Quale è stato attirato solo dall'orlo Dei suoi compagni Ma non era lui È tornato indietro È tornato indietro, ok No, raga Questo non lo riconosco Mi son perso Non mi ricordo dove sia il boss Probabilmente devo salire Per poi scendere Questa è una zona completamente nuova Vabbè, quello lo ammazziamo così In realtà è una schiappa Non so perché abbia usato il potere Sulla parete c'è lo stemma Di Sir Hall of the Aron Beh, oddio Mi stai dicendo che è una spada Che praticamente ti prende la vita Ma in compenso È una spada potentissima Figlio di puttana Non dirmelo Ho il presentimento di sapere cosa ci sia di qui Esattamente E quella porta lì Tu dovresti svegliarti, no? Però non muori perché sei doppio Ma non riesci a farla combo Niente oggi Niente combo Ah ma qui c'era un oggetto Alla fine Ah ma tu sei uno di quali scarsi Che cazzo sto lì a girarti attorno Che cazzo c'è? Ma è un altro di quelli scarsi Che muore così Ma dai Ma questo è l'entrata Ma porca puttana Ho capito dove siamo Il problema è che non mi serve un cazzo Non è dove volevo andare io Devo andare dal boss Vedi che Non l'avevo esplorata per niente questa zona È di qui che si continua eh Vedi Però Non mi Non mi Non mi risulta che dovesse salire Quello è il problema Quello brucia tranquillo Cioè sì Dovevo salire per poi riscendere Il problema è che Avrà un senso E no che non ha un senso Ah ma qui Ecco le resca Mamma mia Quindi c'era una scorciatoia sopra E io che pensavo ci fosse subito il boss Non mi ricordavo di te Ah ma io mi stavo parando Sono fottuto genio Mi stavo parando con Con la lama doppia Ah finché combatto questa qui è per terra Carino Giusto Beh io devo sviluppare Ho 24.000 di esperienza Direi che Prima di andare da un boss Ci Ci Aumentiamo qualcosina eh Ma Come questo presentimento Che è utile far così Ok Ok Mettiamo tutto Tranne fede Doppio Cioè tutto di uno Tranne fede doppio Anche perché l'energia inizio a sentirne il bisogno Poi Abbiamo anche un incantesimo in più Che mi metterai in qua Anche se non ho ancora capito Non l'ho ancora mai usato in realtà Potremmo Effettivamente Provarlo Prima di andare Ah lo trasferimento Consuma meno roba E cos'è? Ah praticamente Divento un po' più forte Ah fa giusto un attacco WTF Perché mi scordo di voi? Ci siamo Vediamo cosa c'è qui Beh palesemente Un'arena Ah no Ma c'è qualcuno lì Un doppio scudo? No è un alabarda Aia Porca troia Incazzato È molto incazzoso Cos'è? Ah ci aveva fatto qualcosa per terra Ah doppio addirittura Ok Devo trovare i suoi punti deboli C'è a parte che se gli faccio Ah noni perché ne ha fatti due Ok Quindi quando fa quell'attacco Forse Questa è una carica Cosa è quella barra Sotto la vita? Cosa è una carica Cosa è una carica Questa è un'arena Oh, cazzo, si è incazzato. Presumo sia la sua collera. Ora curiamoci. E infatti... Si è calmato. Più o meno. E l'ho sbagliata. Senti, ma sei debole a questo? Cazzo proprio. Al fuoco sì, però. Oh no, il fuoco lo galvanizza, però. Aspettate. Beh, ma... I danni te li faccio tantissimi. Il problema è pigliarti. Ok. Sei di nuovo incazzato nero. Oh, questa è nuova. Fortuna sono abbastanza lontano. E' un paio di scambi di colpi, potevo anche accettarli, eh. Dai, tra poco ho la magia e dovremmo riuscire a batterlo. Fai la carica. Ah, la fai anche senza il coso infuocato. Fammi la carica. Bravissimo cucciolo. Sei morto, bello. Forse ho esultato troppo presto. Dopo lo scudo non c'è il maglio. E' qua il maglio. Ah no, gli sto facendo danno. Lo sto solo caricando. Non è danno quello. Ho fatto una cagata. Quindi non conviene usare proprio la magia. Ok, ora. Finita. Addio. Primo basco ho battuto nella prima botta. Grande. Finalmente. Beh, era una schiappa in realtà, eh. Forse sono un po' troppo potente adesso per lui. Però aveva dei rumpicoglioni vicino a lui. Non penso che fosse così scarso. Penso che fosse giusto. Ah, si è aperto un cancello. 6.000 di esperienza. Non male. Ho dato un pugno. Ah beh, il pugno che aveva lui. Ci sarà un boss con una doppia lama? Ah, eh.